Ho appena pescatelo! Questi prosciutti! In città non c'è di bagno! Carne fresca! Sempre fresca! Esce fresco! Sempre fresco! Esce fresco! Esce fresco! Carne fresca! Sempre fresca! Il miglior manzo stagionato! Cirpolle, agno, porri e scalogno! Il miglior manzo! Cirpolle, agno! Verdura! Verdura appena colta! Lattuga, piselli, fagioli! Atento! Frutta e verdura! Tutto è tutto buono! Frutta e verdura! Tutto freschissimo! Lattuga, piselli, fagioli! Lattuga, piselli, fagioli! I've quite a few different accessories too! Things you may not know you need! Things you may not know you need! Verda! Verda! Get him! Hold on! Divina! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.